Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal Comandone Veneziano, siamo su FIFA 14. Allora ragazzi, Foot mi ha un po' rotto le balle, nel senso, sono più le incazzature che le partite tranquille. Allora ho deciso di riprendere la carriera, visto che mi avete veramente chiesto in tanti. Soprattutto ho ricevuto tantissimi messaggi nell'arco di questi mesi che volevate assolutamente la carriera con il Borussia Dortmund. È una squadra forte, quindi partire subito con una squadra forte può essere pericoloso, però in tantissimi mi avete chiesto il Borussia. Allora per accontentarvi vai di Borussia. Gli obiettivi quindi sono un po' difficili, perché chiaramente l'obiettivo è vincere Coppa Nazionale e Bundesliga, però insomma tentiamo di fare il possibile. La campagna acquisti come è andata? È andata bene. Ho preso come attaccante di riserva Rivière dal Monaco, che secondo me è una bella riserva, è un bel giocatore. Poi ho preso Carrasco sempre dal Monaco, che è un giocatore giovane che secondo me può fare buone cose. E se sto cercando di prendere un terzino sinistro, vediamo chi può arrivare nelle ultime fasi del mercato. Va bene ragazzi, adesso è la prima giornata di Bundesliga, che non sarà interattiva questa carriera perché dopo l'incazzatura che ho preso col Napoli, che pensavo di avere i salvataggi invece ho perso tutto, a sto punto andiamo di una carriera così. Mi dispiace perché era una bella idea quella della carriera interattiva, per ricominciare da capo sinceramente è una rottura di coglionazzi. Andiamo col Borussia, chiaramente l'obiettivo è quello di vincere in tutti i campionati, vedere tutti i campionati, speriamo bene. Vai ragazzi, debutto stagionale per i vice campioni d'Europa del Borussia, che sono un po' scioccati per l'ingaggio del Comendone come allenatore, un allenatore sconosciuto, ma il presidente del Borussia ha detto questo può essere il nuovo José Mourinho, il nuovo super allenatore, vedremo un po'. Vai, inizia la stagione nella Bundesliga, Borussia Dortmund deve assolutamente fare i 3 punti. Royce, ma veramente in tanti avete chiesto il Borussia, se proprio la squadra piace proprio a tutti perché è incredibile. Attenzione subito, è molto importante cominciare con il piede giusto questa carriera, perché ragazzi qua chiaramente è vero che la squadra è forte, però è anche vero che le aspettative sono più alte, quindi non è facile a livello campione comunque questo gioco, sempre bello tosto. Subotic, Schmelzer, Gundogan, Royce, recupera bene, puttanona, Ocio, Moravec, roba nostra, bravo. Cos'è? Rigore. Cazzo è? Ammonito. Non si capisce il perché, ma Bobadilla ammonito. Vai Mkhitaryan o Mkhitaryan, vuoi la scelta? Vai Miki, vai piccolo Miki. Attenzione per Bender. Errore Bender. Manning recupera. Mamma mia, sono impronunciabili i nomi degli avversari. Ong, Verag, Lasburg, veramente squadra piccolina onestamente che dobbiamo battere assolutamente. Ocio, gol. Mamma mia. E si comincia già con le sofferenze comediane. Mkhitaryan. Vai Royce, involati piccolo Royce. Vai Miki. Dai ragazzi. Sono contento però di cominciare col Borussia nella Bundesliga, è un bel campionato. Ci divertiamo sicuramente ragazzi. Gundogan, ma non riesce a passare per Royce. Moravec. Aspettavo un inizio un po' più tranquillo con una squadra comunque sicuramente non di primo ordine in Bundes. Gundogan, porca trota. Comunque ragazzi, che sono le capre interattive accetto consigli, mi raccomando, per
Moduli per tutto quanto. Ocio va di testa e c'è il gol, incredibile, e c'è il gol, pazzesco, dormita generale e l'Augsburg va in vantaggio. Non ho parole, al 32esimo siamo sotto. Mkhitaryan, incredibile, i vice campioni d'Europa perdono con questa squadra, insomma, di terzo livello. Vai Pierre, Aubameyang, un tiro veramente di merda. Aubame prova il tiro e c'è il gol di Lewandowski. Subito pareggio del Leva su assist di Pierre-Emerick Aubameyang. 1-1 in un minuto, 2 gol, ragazzi. Botta e risposta. La. Cazzo, dai, Ocio. Vai Obama, bravo. Vai Miki. E Lewandowski timbra subito il cartellino. Moravec. Ocio, porca puttana, già che si soffre. Gundogan. Il Gundo per Miki. Vai per Aubameyang, vai Pierre, vai Pierre, vai Pierre. Qua c'è la corazzata Bayern Monaco, sarà durissima a vincere lo scudetto, o la Bundesliga, insomma, visto che siamo in Germania. Oh la, vai Borussia, finisce il primo tempo 1-1, partita non bellissima, ma per fortuna abbiamo trovato subito il pareggio. La squadra ancora c'è, vai, seconda frazione. Moravec, Bayer, occhio, mamma mia, subito rischio per il Borussia, che non sta giocando comunque un calcio meraviglioso. Bravissimo, vai Felder, dai. No, mamma cosa ho rischiato. Aubameyang, vai Pierone, catrota. Aubameyang, Mkhitaryan, prova il tiro e nel rimpallo però alla meglio il portiere dell'Augsburg, Manninger. Ocio Fioi. Aia. Vai Feller, vai. Dobbiamo vincere questa, cazzo. Sicuramente contro una squadra che, insomma, se non mi sembra questi qua, veramente sono cazzo. La dirigenza mi spacca già i maroni la prima giornata. Vai Gundo, buttala in mezzo, bene. Va bene, ho detto. Dai un po' di culo. Mkhitaryan prova il tiro a girare, c'è il gol, no! Era anche fuori gioco, chiaramente, forse. No, invece no, non ci credo. Poteva essere un gol beffardo, invece. Vai Gundo. Dai Fioi, dai, portiamola a casa, cazzolina. E va a cagare. Dai. Gundo. Passaggio bruttissimo. Inizio di stagione un po' così, che cazzo, però questi qua dovevamo vincere, Fioi. Dobbiamo ancora creare le intese, però così la stampa e i tifosi del Borussia sono ancora più incazzati, perché sinceramente non si aspettavano l'ingaggio di un allenatore così giovane e così sconosciuto. È la prima esperienza subito al Borussia. Ma il presidente del Borussia ha detto: Fioi, questo è un giovane allenatore devastante. Speriamo
Speriamo bene. Dai, Fioi, dai, però. Adesso però mi sono rotto i coglioni, Vai, vai Mkhitaryan. Fuori gioco di merda. Gestione squadra. Rosa. Vediamo chi hai distrutto. Il Miki hai distrutto. Ora apriamo Sain qua. Rivière per il leva. E voglio provare anche Carrasco per Royce. Questo giovane giocatore che secondo me è un buon giocatore. Poi pagato veramente un cazzo, quindi... Vediamo Rivière nel campionato tedesco. Lewandowski era un po' stanco. Nostra, roba nostra. No, non è nostra. Ragazzi, siamo già al 78esimo. Perde tempo l'Augsburg perché è un punto pesante come il culo della Bindi. Occhio Fioi, occhio Fioi. Hummels. Pierre-Emerick per Bender. Bender prova il lancio, ma murata la difesa. Aubameyang prova, che forse c'è... troppo lunga come... Purtroppo troppo lunga, qua. Ci stiamo avviando verso un pareggio un po' così. E se il Bayern vince già più 2, anzi sto Bayern sarà una roba devastante. Dai ragazzi, proviamoci almeno l'ultima azione, la voglio io. Bravo Hummels. Schmelzer. Carrasco. Sain. Niente da fare. Dai, prendila. Rivière. Sain per Carrasco. Attenzione, Aubameyang. Non ci credo, l'occasione all'ultimo secondo e Pierre-Emerick la sbaglia. Non ci voglio credere. Che occasione. Gundogan. Più veloce Gundo. Schmelzer. Mettila in mezzo e proviamo. Attenzione di testa. E c'è il fuori. Ancora Rivière. Non ci voglio credere. Rivière e Aubameyang per poco mi regalavano la vittoria. Arriva un punto rubato. Vaffanculo. Ragazzi, mi ha accettato l'offerta Baines dell'Everton, quindi per 9 milioni arriva lui come terzino, che non è male, quindi siamo a posto anche con i terzini. Abbiamo... Ecco, ci siamo contro il Francoforte, ancora in trasferta, ragazzi, questa la dobbiamo vincere, Adesso mi girano i maroni. Adesso sarà Baines il titolare, Schmelzer riserva perché avevo solo un giocatore, solo Schmelzer, cazzo a sinistra. Come cessioni ho venuto Frederick e un altro, quindi, ma un giovane che non mi piaceva tanto. Occhio! Dai ragazzi. Attenzione, si comincia subito con il brivido a palo. Ragazzi, che se siamo con il Borussia a livello campione è sempre bella tosta. Ed è questo il bello. Ce la dobbiamo sudare. Questa la dobbiamo vincere. Comunque 2 trasferte, si parte con 2 trasferte. 2 trasferte come indiane. Comunque la stampa subito inferocita contro il Cume. Non è un allenatore da grande squadra. Il Cume ha risposto, vedremo. I soldati si contano alla fine. Nella conferenza stampa ho motivato il Borussia per fare bene in questa partita, che sono importanti 3 punti, ma attenzione Francoforte è partita a bomba, mamma mia. Vai Felder, rinvio per Mkhitaryan. Il Francoforte è partito molto meglio. Fioi sveglia però, adesso sveglia però, Fuori ancora assedio. Fioi, sveglia adesso, sveglia.
Bravo. Vai, leva. Lewandowski, vede Miki. Prendila, prendila. Invece no, Valenik va avanti. Slowsi. Nostra, roba nostra, roba nostra. Bender. 2 palloni, non si può giocare con 2 palloni. Royce. Royce, bel numero di Royce. Dai, Schmelzer di testa. Porca troia. Attenzione, Lewandowski, Robertino. Pierre-Emerick Aubameyang, che gol di Aubameyang, Borussia Dortmund in vantaggio. Pierre-Emerick Aubameyang. Grandissimo gol del Borussia Dortmund. In silenzio il Francoforte, ragazzi, in silenzio. Attenzione, Gundogan, la dà Lewandowski e Lewandowski se ne va, il Leva se ne va, la mette in mezzo. Dai, cazzo, che forse ci siamo svegliati, speriamo. Lewandowski prova il tiro ma fermato dalla difesa del Francoforte, Rus. Kittel. Che rischi qua per il Francoforte, perde palla Mkhitaryan. Gundogan, però ancora murato. Lewandowski di cuore, di fisico, fuori gioco di Mkhitaryan. Miki, Royce. Ma che palle. Gundogan. Bellissimo per Royce. Però recupera molto bene il Francoforte, ma la perde Mkhitaryan. Partita un po', adesso ferma a centrocampo, finisce il primo tempo. Il gran gol di Aubameyang decide la partita per il momento. Però non stiamo giocando un calcio scintillante. Vai, leva. Fallo, dai che è nostra. Hummels. Bender prova il tiro. Parata del portiere. Vai, Gundo. Cross per Hummels che è solo di testa, ma troppo lontano, recupera Attoni, no. Il trap, dobbiamo portare a casa assolutamente i 3 punti. Dopo un pareggio un po' beffardo con l'Augsburg la prima giornata. Gundogan. Lewandowski, il leva e Lewandowski, ma c'è il portierone. Dai che roba nostra, è roba nostra. Piszczek. Dai fioi, dai. Porca mignottona. Bravo Eifelder, dai. Vai Aubameyang. Aubameyang c'è, vai Aubameyang, vai, buttamela in mezzo per il leva. Cross di merda. Facciamo qualche cambio.
Voglio provare gli acquisti sinceramente. Vai leva, mettiamo Rivière, Carrasco per Royce e poi mettiamo Blachikowski per Aubameyang. Ok. (65esimo) Eintracht Francoforte 0, Borussia Dortmund 1. Rete di Pierre-Emerick Aubameyang. Selosi. 8. Dai, stiamo giocando adesso bene, non è più rischiato. Bravo Schmelzer. Vai Carrasco. Attenzione, si invola. E si invola il nuovo acquisto del Borussia. Mkhitaryan, peccato. Rivière. Vai Rivière. Per Gundogan. Porca mignotta. Vaffanculo. Dobbiamo recuperare la palla e qua all'ultimo secondo magari ci becchiamo anche il gol con il culo che abbiamo. Occhio. Non sta a farlo crossare, che noi soffriamo tanto di testa purtroppo. Portiere. Miki buttala via, vai Rivière. Bender. Per Blachikowski. Vai Blaci, il Blaci purtroppo perde palla. Dai Fioi, portiamo a casa sti 3 punti. La squadra deve ancora un po' ingranare, chiaramente non c'è ancora l'intesa, sono appena arrivato, l'allenatore deve ancora capire i giocatori. Questa è brutta in aria, eccolo qua. E invece vai Feller! Paratona Fioi. Buttala via. Dai ragazzi. Nostra, e ancora nostra. Bravo, che miracolo che mi ha fatto qua Fioi, mamma mia, era dentro, invece lui l'ha tirata fuori. Adesso però il Francoforte sta tentando l'assalto finale. Occhio. Attenzione, ancora che si soffre. Vai Schmelzer, buttala su. Carrasco. E finisce 1-0, mamma mia, forse non è stato strameritato, però Aubameyang porta i primi. Ragazzi, eccola qua la formazione, è comprato anche Baines, allora Weitfeller, Baines, Subotic, Hummels, Piszczek, Bender, Gundogan, Royce, Mkhitaryan, Aubameyang e Lewandowski. Quindi gli acquisti di questa prima stagione sono Baines dall'Everton e dal Monaco, Rivière e Carrasco. 4 punti in 2 partite, non male. È chiaro che dobbiamo assolutamente migliorare il gioco perché non ci siamo ancora. Il Bayern Monaco, che cazzo è? Un punticino, però ne è pareggiata. No, cosa cazzo ha fatto? Ho 3 punti, ne ha giocata una, Noi siamo a 4, ma ne abbiamo giocate 2. Dai, non male ragazzi come inizio a livello di punti, però sinceramente potevamo fare meglio nella prima giornata contro l'Augsburg. Raga, un saluto dal Commendone veneziano. Commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, lo youtubers italiano.